Andrà in scena, giovedì 13 luglio, presso la galleria del primaticcio di Palazzo Firenze, la commedia dal titolo onomatopeico Mumble Mumble, ovvero confessioni di un orfano d'arte, con gli attori Emanuele Salce e Paolo Gio Marelli, promosso dalla Dante Alighieri, con la finalità di raccogliere fondi destinati alla costituzione di quattro borse di studio destinate al Comitato di Kiev. Ecco un breve trailer dello spettacolo, dove tra l'altro è ricordato anche il grande Vittorio Gasman.